Hey, nothing you can say, because he's gonna drain what you've done to me, now it's time to shine, I'm gonna take what's mine E' qui dentro Cristoforo Colombo Dov'è? Oh, basso, ripro il P Sono là in fondo, oltre le case, no, oltre, verso gli alberi, tra gli alberi le case Dove c'è il loot, quando ci sei No, aspettate un secondo, ciocciocchino Mi stai ritendo troppo Eh, stavo arrivando Le granate tu? Dieci Ma c'è qualcuno all'albero che non so se mi ha visto L'albero? Albero sotto, sì Preso Preso Presumo sia quello sopra, quello del suo compagno Che però è morto male Ma si sta muovendo come non so cosa Ma sono in due, allora non è il suo compagno Bravissimo Che ti scende, eh? Beh, ora sei un po' meno bravo Ok, 258, un tipo Io non ho ancora un po' Chi? In quella, in questa qua Mi sto sparando È crollato tutto Ah, c'è qualcun altro che li sta combattendo Due di due È solo là di sicuro Mi stai pushando Ah, vado a vedere se sono qua Eh, per forza Mi spari arriva da lì, eh Forse non è un due di due No Ok, quello a destra l'ho ucciso con un colpo Quello sotto non ha molta vita Colpito due o tre volte Vabbè, ha sempre lo scudo È là dietro, è là dietro O meglio, è proprio dentro Sotto Sotto Due, due C'è questo qui con la cuffia Vabbè, ci saranno i tipi sopra Che è proprio il falò di trappolo Sono sotto Sotto la costruzione? Visti? Allora Un po' più in alto Ancora un po' più in alto Porco Dio Adesso volevo che hai buttato giù te, eh Eh, non riesco a prenderlo ancora Mi sa che faccio una brutta fine qua Oh sì Sta risalendo ancora Ti ho sentito, eh, salire? Porca puttana, sto sbagliando Non so che lato si è sceso Sentite una balestra, però Sento balestra E' un minchia, sta sparando Non è lui che ci spara con la balestra E' qua sotto, lui Madonna Che brutta fine Ora sì Anch'io Porca C'è rimbalzata sopra Non ci posso credere Puh Puh Ah Ah Grazie a tutti. E' riuscito a chiudermi dentro. Dio, che volo. Uno l'ho preso sui piedi, Rihanna, tolto 100 di scudo. Il primo o il secondo? Sì, il secondo. Cazzo, ho preso il secondo, il primo. Vabbè, mi butto giù, vado a prendere l'approvvigionamento. Ne ho visti altri che erano sopra oltre a sud. No, a sud, scusa. Che puttana, niente, eh. Chi è tramortito? Quello, Rihanna. Lì sotto, quindi, ok? Sì. Mi sa che c'è qualcuno che mi vuol pushare. Fatto. No. Questo intendo. Bravo. Bello. Dove sei? Non togliere la ghina. Dove sei? Vieni qua. Eh, sono sopra. No, non ce la faccio. No. Devo ballare. Grazie per aver seguito il video. Se vi è piaciuto, vi ricordo di lasciare un mi piace e di condividere. Inoltre, se non siete ancora iscritti, vi ricordo di iscrivervi qui sotto. E noi ci vediamo alla prossima. Ciao! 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 Grazie a tutti.